Ciao Alex, siamo sotto la tua barca e ti stiamo consegnando la nostra maglietta del nostro club di Barcellona Pozzo di Cotto. Il presidente è Luca Cucinotta, Leone presente e anche lui, Ciao. Amelio. Ciao Alex. Vai, lancia compare, lancia. Un segnale di presenza. Non Lancia. è stato possibile, però. Lancia. Per te Alex. Ciao. A te. Grande Alex. Ciao. Ciao Alex, ciao Alex. Buonanotte. Arrivederci. Ciao Alex, Ciao, buonanotte. ciao, Ciao. ciao. Ciao ragazzi. Arrivederci.